Tele Durruti, il marchese Fulvio Abate, un regalo per le feste, cantiamo un'estate fa, qui, un'estate fa. Un'estate fa, la storia di noi due, era un po' come una favole, ma l'estate va e porta via con sé, anche il meglio delle favole. La tua strada è là, ma ci dividerà, la mia strada è la vacanza, signora la tua lontananza, un'estate fa, non cerchi tu, ma l'estate somiglia al gioco, è stupenda ma dura poco, poco. Torna a casa mia, e torna pure tu, sono così che succederà. Un'estate in più, che mi regalerà, un autunno, ma l'incone che è. Senza te, la tua strada è là, ma ci rimanirà, solamente di andare dal Papa, mi ho comprato pure il cappello. Il cretino lo sai, cosa dice di questi tempi, comunismo non c'è più, democrazia ancora meno, capitalismo con il mercato. Su tutto, su tutta sua classe, e allora non ci rimane che il Papa, comprati pure tu, e fai l'udenza di Eneralo. Ci rimane soltanto Papa, questo Papa sì che è comunista, tutto il resto sono cazzi amari, Papa. Ma che meglio d'è, l'unica un'estate fa, ci stava voglia di scopare, ma l'estate somiglia al gioco, stupenda dura, poco, e finisce qui, la storia di noi due. Ci è rimasto soltanto Papa, e finisce qui, la storia di noi due, che volevamo fare, e andare, ci è rimasto solo, ci è rimasto solo, di andare dal Papa, baciare, ma prima c'era il Cardinale, che, che, cosa dice il cretino adesso, è rimasto soltanto il Papa, e lui vero comunista, finisce così la storia di noi due, due ragazzi che volevano fare la rivoluzione, e si hanno un'estate fa, un'estate fa, un'estate fa, il Marchese Fulvio Abate, un'estate fa, a, teledo Rusty.